Grazie Guardalo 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 Ho visto che palla L'ho visto fare quali più volte Ho visto fare quali più volte Che lì Ma non è stoccato Degli soldi Degli soldi Degli soldi A flore d'orange e gesso mio Se lo incontro E fin Lacroche Vedra V oli Maschina Che Grazie Grazie a tutti.